Non provare a giustificarti, il nostro rapporto è cambiato. Ma non è così, dai, su. No, invece è proprio così. Tu sei cambiato, non sei più lo stesso. Non è colpa mia se tu sei un lama. Pospedale, tenti di dare la colpa a me. Ma la colpa è solo tua. Adesso basta, mi sono stancata. Io adesso prendo e vado via con la prima mazza che capita. Salve. Sono la prima mazza che capita. Salve una mano?